Grandi auguri Daniele! Chicco mi ha detto tutto! Eh, deve essere bello però diventare padri così giovani! Così a 60 anni già starai bis nonno! Non l'hai detto a nessun altro, eh? Oh, dico pure te c'hai un tatto magico proprio! Dico ma non lo vedi che questo sta a pezzi? Porta qualcosa di forte, non lo so, un baby!